Ora siamo in una diretta straordinaria in questo giorno freddissimo. Io ho avuto pure un poco di febbre, sto tutto scombinato, però oggi vi canto Dicite Ancello Vui, anche nota come Dicite Ancella sta compagna vostra. Bellissima canzone. Aspettiamo qualcuno che entra in linea, siamo a sorpresa, però sempre il buon Salvatore compare puntualissimo. Non compare manco mia moglie, oggi tutti stanno là infreddoliti. Va bene, aspettiamo, mentre eccola, è arrivata anche Valeria. Allora cantiamo Dicite Ancella sta compagna vostra, come è nota questa canzone. Come è fatta, come è strutturata. La tipica cosa del poeta che ha vergogna di andare a dire direttamente che ama a una persona, e allora ci va da questa persona, da questa bella ragazza, ma finge di essere innamorato di un'altra, e alla fine però questa lo scopre, e ci sono quei versi finali famosi e bellissimi. Allora andiamola, ecco, vedo già che ci stanno varie persone, per i non napoletani, allora la traduciamo un po'. Ditelo. Allora lui sta parlando con quella che veramente ama, no? Però le dice: ditelo a quella compagna vostra che io ho perduto il sonno e la fantasia per lei, che la penso sempre, che è tutta la vita mia. Io vorrei dirle che l'amo, ma non glielo so dire. Le voglio bene, le voglio un gran bene, la voglio bene assai. Diteglielo voi, che io non me la dimentico mai. Quest'amore è più forte di una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa vivere, non mi fa campare. Diteglielo che è una rosa di maggio, che è più bella di una giornata di sole. Dalla sua bocca più fresca delle viole io vorrei sentire che è innamorata di me. Ricordiamo un po'. Ecco. Dicite Ancella sta compagna vostra, c'ha perduto suon e a fantasia, che pensa sempre che è tutta vita mia. In ciò volesse dicere, ma non ci saccio dire. A voglio bene, a voglio bene assai. Dicite Ancella vui, che non mi scordo mai. È una passione più forte, una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Dicite Ancella che è una rosa maggio, che assai più bella è una giornata sola. La bocca soia più fresca le viole, e già volesse sentire che innamorate me. A voglio bene, a voglio bene assai. Dicite Ancella vui, che non mi scordo mai. È una passione più forte, una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. E adesso invece lei ha capito tutto, e che cosa fa? Il poeta si accorge, dice: una lacrima lucente, una lacrima splendente vi è caduta. Ditemi un po', a che pensate? Voi solo mi guardate con questi occhi vostri belli. Leviamoci sta maschera, diciamo la verità. E inizia: ti voglio bene. Adesso finalmente ha trovato il coraggio. Ti voglio bene assai. Sei tu questa catena che non si spezza mai. Sonno gentile, sogno grazioso, sospiro mio carnale. Che cosa meravigliosa, un sospiro carnale. L'anima e il corpo, lo spirito e il corpo
fusi insieme, la verità proprio su ogni essere umano, su spirito mio carnale. Ti cerco come l'aria, ti voglio per campare. Accordiamo un momento perché sei scordato tutto cosa, ho cambiato le cose. Ecco qua. Cambiamo pure tonalità, non fa niente. Una lacrima lucente ve caduta, dicitemi un poco a che pensate, questo occhio dolce, voi solo mi guardate, levammoci sta maschera, dicimmi la verità. Te voglio bene, te voglio bene assai, sei tu che sta catena che non si spezza mai. Sono gentile, sospiro mio carnale, te cerco come l'aria, te voglio per campare.